Vivo che siamo tutti i neri tu e qui! Vivo che siamo tutti i neri tu e qui! Solo perché ci chiede paesi i neri! Se ci chiede paesi i neri tu e qui! Vivo che siamo tutti i neri! Vivo che siamo tutti i neri tu e qui! Vivo che siamo tutti i neri tu e qui! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.